È un'iniziativa che è nata attraverso la consulta delle attività produttive inizialmente, poi attraverso il distretto del commercio, il tavolo di partenariato, tutti quei tavoli che sono nati da quando siamo diventati distretti del commercio. In realtà era un'esigenza del territorio dei negozianti, le attività commerciali e dell'amministrazione per aiutare quel tessuto economico ma anche sociale che abbiamo, che adesso è in difficoltà con i centri commerciali, con le vendite online. Una figurina può essere ciò che rappresenta un negozio, un proprietario, un'emozione, una storia. È il sindaco ad annunciare con entusiasmo la nuova iniziativa volta a far conoscere il territorio in modo divertente e innovativo. E quindi porteremo tutti i ragazzi e le loro famiglie a girare tutto il territorio per ricercare la figurina di tutti i negozianti, che sarà gratuita, e poi il plesso scolastico, tra l'altro, che riuscirà a raccogliere più album completati, vincerà anche un premio economico. Sarà la scuola a scegliere dove investire il premio ottenuto, molto probabilmente destinato all'acquisto di materiale scolastico. A partecipare è tutta la comunità. Abbiamo tutte le pizzerie, ristoranti, parrucchieri, estetisti, negozi di elettrodomestici, studi tecnici, poi abbiamo tutte le scuole, anche le sedi municipali, la nostra biblioteca, insomma tutti hanno partecipato